Oh, dai, oh! Salto da una parte all'altra. On, due, tre, quattro, cinque, sei, sette. Lavoriamo con i bici, bici. Alterrando. On, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Scora. Otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, tre. Un, due, tre, quattro, cinque, sei, spingo, spingo. Un, due, tre, quattro, cinque, cinque, quattro, tre, due, e uno. In alto. On, due, tre, quattro, cinque, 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 tre, quattro, cinque, cinque, tre, quattro, cinque. 진que, cinque, cinque, tre, quattro, cinque, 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 cinque. 3, 2, 1, rest. Scendiamo. Ora, scendo qui, salgo, scendo, ro, qui, sacco, scendo, ro, qui, su, scendo, ro, qui, su, scendo, ro, scendo, ro, qui, su, scendo, ro, qui, su, alto, qui, scendo, ro, qui, su, alto, piedi divaricati un po'. E qui, scendo. Mi raccomando, non usate la schiena, usate solo i muscoli delle braccia e i muscoli delle gambe. 3, 2, 1, lato singolo, qui, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, rest. Rest. Cambio. 3, 2, 1, e vado su, qui, e continuo. E qui. Stingolo, stingolo. 3, 2, 1, rest. 3, 2, 1, rest. E scendo, ro, qui, su. Scendo, ro, scendo, ro, solo ro, la prima volta. E qui, giù, su, e scendo, qui. 3, 2, 1, rest. La prossima volta, giugniamo nel stato laterale. Quindi scendo, ro, qui, salvo, lato. D'accordo? Vado. Scendo, ro, qui, su, lato, qui, giù, ro, e su, lato, e giù, qui, su, e lato. Come va? Tutto bene? Sì? Oh, pinta. E si ritorna. Su. Tutto bene? Sì. Ora, step jump. Solo step jump. D'accordo? Sì. Get ready. Get ready. Pronti? 3, 2, 1. E andiamo. Step jump. Un piede davanti all'altro. E. Qui. E. Qui. Peso, mi raccomando, su tutti i due piedi. Ugualmente distribuito. Sì. 3, 2, 1. Rest. Ora. Passi in avanti. 3, 2, 1. Torno. Sempre da la stessa parte. Qui. Su. Scendo. Là. Qui. Su. Scendo. Là. E. Qui. Scendo. Lato. E. Scendo. 3, 2, 1. Rest. Scendo. Lato. E. Torno. Sul trappolino. 3, 2, 1. Faccio. E. Step dance. Step dance. 3, 2, 1. Rest. Cambiamo gambezza. Quindi a fondo. 3, 2, 1. E alzate laterale. Va. Su. Qui. Torno. Giù. Qui. E. Su. Scendo. Alzo. E. Qui. No. Ok. And give you back there. 3, 2, 1. Rest. And corona. Super. 3, 2, 1. E va. Step dance. Start. 3, 2, 1. Rest. Rest. Scendo. 3, 2, 1. Su. Lato. Qui. Su. Scendo. Lato. Qui. Su. Scendo. Lato. E. Su. Scendo. Lato. E. Su. Scendo. Lato. 3, 2, 1. Ancora uno. Rest. Rest. Gli ultimi. 3, 2, 1. Step dance. Vado. E. Qui. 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 Gli ultimi. 3, 2, 1. Rest. L'ultima alzata laterale. 3, 2, 1. D'accordo. Ora uniamo il jumping jacks con la star jumps e facciamo 1, 2, 3, 4, 2, 2. D'accordo? 1, 2, 2, 3, 4. Stando il calzello da una parte all'altra. 3, 2, 1. Vado. On, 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 on. E, e, on, on. Su, su, avanti, avanti. E, e, avanti, avanti. Su, su, avanti, avanti. Rest. Scendiamo a terra. Prendete solo un pesetto. Facciamo una. A fondo. Su, torno. Qui. Indietro. Qui. Su. Su. Qui. Siete. Avvicinate i gomiti, eh. 3, 2, 1. Rest. E, ritagliamo. 3, 2, 1. Work. E, qui. O, due. Su. Su. O, due. E, e. Qui. Qui. Su. Su. E, e. Su. Su. 3, 2, 1. Rest. Rest. Riprendo. Parto opposta. 3, 2, 1. Vai. Qui. Piego. Su. Torno. E, piego. Su. Torno. Piego. Qui. Su. Torno. E, piego. Su. 3, 2, 1. Rest. Ricordiamo. Torno. Ora un solo gi giampicasse. Vado. Uno. Un. Due. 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 E. Un. Due. Un. Due. Un. 1, e 3, 2, 1, rest, rest, gli ultimi due, qui, 3, 2, 1, va, allungo, piego, su, torno, e qui, leggo, torno, su, piego, qui, torno, su, piego, qui, torno, qui, rest, rest, ancora 1, e 1, vado, e su, qui, qui, su, qui, qui, e qui, qui, su, avanti, avanti, e qui, qui, su, 3, 2, 1, rest, l'ultimo, come va? Tutto bene? Vado, e su, piego, qui, torno, e piego, su, torno, piego, Torno, e torno, e torno, 3, 2, 1, complete, passo e chiudo un salto, e respiro, giù, ancora 1, su, e poi tutto giù. So original Grazie a tutti